www.sdc.it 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 Dovete cantare? Dobbiamo cantare! Perché? Per quale motivo cantate? E qual è il testo della canzone? Perché siamo stessi con le sapere il presso? Perché... Per cantare gli alberi! Gli alberi? No, non ti preoccupa! Facciamoci un applauso di incoraggiamento! Aiutalo pure tu! Sono gli alberi! Dovete piantare gli alberi! Perché li piantate questi alberi stamattina? Quale motivo? Io lo so! Per rientrata più bella! E vieni qua! Vieni qua! Aiutiamo il tuo compagno! Noi sono diventato tre che vogliono parlare! Perché? Per fare l'entrata più bella! Eh, basta! Solo per questo! No, chi vuole mancare? Quasi mezzo qui c'è il fiore alla Madonna! E poi? Qua abbiamo parlato del maggio e della Madonna! Villambiente! Che cos'è quella manifestazione che farete il 29? No! E quindi? La paratora! Perché? Per... Per far capire a tutti che non bisogna sprecare niente! Però! Che te sono tante... Ma noi siete provi proprio a loro! Maestro, che cosa sei? Qua! E noi dobbiamo promuoverli subito in quinto! E senza fare sto volo! Caro amico ovunque sei Scrivo a te venti e di me Io non so che visto hai Ma ti voglio bene assai Il sole verrà Domani per noi E il cuore ci scalderà E nessuno che in due le sogni d'amore ci regalerà No! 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 la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, gliela la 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 la, ve, bravi, bravi. Perché dobbiamo dare soddisfacione al canto. Sopra l'albero piantato in mezzo al strato, e l'albero piantato in mezzo al strato, sopra l'albero lo sai che cosa c'era, sopra l'albero lo sai che cosa c'era. C'erano i rami, i rami sopra l'albero, e l'albero piantato in mezzo al strato, e l'albero piantato in mezzo al strato, sopra l'albero lo sai che cosa c'era, sopra l'albero lo sai che cosa c'era. C'erano le foglie, le foglie sopra i rami, i rami sopra l'albero, e l'albero piantato in mezzo al strato, e l'albero piantato in mezzo al strato, sopra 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 l'albero dentro il dito, non sai che cosa c'era, dentro il dito, non sai che cosa c'era, c'era l'uccello, l'uccello dentro il dito, il dito sulle foglie, le foglie sopra i rami, i rami sopra l'arbero, e l'arbero che ha fatto il mezzo alzato, e l'arbero che ha fatto il mezzo alzato, e l'uccello lo sai che cosa c'era, nell'uccello lo sai che cosa c'era, c'era un cuore, un cuore dell'uccello, l'uccello dentro il dito, il dito sulle foglie, le foglie sopra i rami, i rami sopra l'arbero, e l'arbero che ha fatto il mezzo alzato, e l'arbero che ha fatto il mezzo alzato, nel suo cuore lo sai che cosa c'era, nell'uccello lo sai che cosa c'era, c'era l'amore, l'amore dentro il cuore, il cuore dell'uccello, l'uccello dentro il dito, il dito sulle foglie, le foglie sopra i rami, i rami sopra l'arbero, e l'arbero che ha fatto il mezzo alzato, e l'arbero che ha fatto il mezzo alzato.